il terzo squadrato, lo è coccato in sella mente per il trattamento fisico sotto canestro qua e Cincerini che spezza una minima all'edizione, era 6 su 27 dal campo intanto subito il canestro della reazione di Venezia con Ortner a 5-4 il primo quarto che è letteralmente volata perché il ritmo è altissimo ancora Williams, prova di incunearsi nella difesa di Venezia esce bene Perich, pallapiede, prova al costo-gusto ancora Stona, alza la parabola, va a bersaglio al play di Venezia bel passaggio di Perich dalla linea di tiro, libro come si deve fare costruisce il tiro, se lo prende, completamente sballato primo vero errore di Milburn di questa partita può ripartire Venezia con Stona, va fino in fondo l'ex NBA non sbaglia time out per Moretti, molto arrabbiata per questa entrata, troppo facile punto per ora per Spencer Nelson, intanto in lunedì c'è Julian Stona 69,8% in stanza e sotto di 8, una chance per ridurre ulteriormente lo svantaggio non sbaglia Stona, conoscendo l'età e la vuole per i momenti chiaro c'è Stona in lunedì per Venezia, non sbaglia al primo tentativo 45, altra chance per Julian Stona, non sbaglia nemmeno questa il go to guy della squadra di recalcati, Stona ovviamente deve giocare anche con il pronome adesso deve cominciare 7 secondi, Stona con la pala in mano, 5, ancora i dribbling di Stona 3, 2, si alza Stona, a bersaglio Venezia va a riposo avanti di 2 49 a 47, coach una partita fantastica 2 su 7 al tiro per Venezia in questo quarto, 1 su 6 per Pistoia attacca adesso l'umana Venezia, con Gossa prova Duberacara, è moroso, ancora Gossa, cerca aiuto da Stona, lo trova il canestro di Stona, Venezia va a più 7, 56 a 49 secondo pala persa veramente grave per Venezia, sapete, l'altro di Stona il loico, la pala in mano va fino in fondo, trova il muro di Stona Gossa, Peric, si porta a spasso il pallone, 7 secondi per combinare qualcosa ancora Peric, si alza per il tiro, gran ribalzo di Stona mette il punto importante, vedete tutta la sua grinta, la sua esultanza Superstone e Jackson si prepara per... Grazie a tutti